I nobile plebaglia, così rincompensate i sacrifici fatti per voi, ritiratevi, dimostratevi uomini e domani Roma rinascerà più bella e più superba che pria. Bravo, grazie, è piaciuta questa parola pria, il popolo quando sente le parole difficili si affeziona, ora glielo ridico, più bella e più superba che pria, bravo, grazie, più bella e più superba che pria, bravo, grazie, più bella e più superba che pria, bravo, bravo, bravo. Grazie, bravo, grazie, bravo, grazie, bravo, grazie, bravo, grazie, bravo, lo vedi, il popolo, quando ho saputo va a dire che sei bravo, pure che non fai niente, sei sempre bravo.